Musica Non si capita tutti i giorni di trovare gente, ma teatro verità, sì, perché sono l'ingiustizia, la violenza e il soffruso sono veri occhi, ma il dracca ti farò pentire di essere nata, se hai già fatto non te lo ricordi e ti accanto a te come te, che non veniva da me l'estate, qual è il tuo amore e no carinei, quello bisogna pagarlo. Vedete gente, c'è bisogno del vostro aiuto, accorrete gente, non si può sempre finare il capo. Venite brava gente, noi siamo i commedianti, non ci vorranno tacere questa volta. Gente, lo spettacolo è nuovo, originale, di mezzo, lo spettacolo dell'ingiustizia, del soffruso, della prevaricazione. Vedrete come si mettono in catene i sudditi innocenti. Come si uccide l'arte del teatro, della parola, della fantasia. Per aria, per acqua, per terra, per fuoco. Non vorrete che ve la anticipiamo tutto adesso, no? No! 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 Non, no! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.